Benvenuti sul mio canale. Oggi faremo insieme questo maglioncino molto raffinato e molto delicato, ma nel contempo molto semplice da lavorare. Per quel che riguarda lo sprone e le maniche, ho usato questo punto intrecciato che avete già visto altre volte su questo canale. Dopodiché il corpo del maglione l'ho fatto tutto a punto alto. Per la lavorazione di questo maglioncino ho usato il filato Chuck della Tessiland in questa raffinatissima tonalità di lilla chiaro. È un filato molto bello al tatto e molto bello da lavorare, è un acrilico di alta qualità, è disponibile in gomitoli da 100 grammi per 400 metri di prodotto. Ho usato l'uncinetto del numero 4 per tutta la lavorazione, dopodiché avremo bisogno di un ago della lana possibilmente senza punta, delle forbici e dei marcapunti. Se non ne avete andranno benissimo anche delle spille da baglia. Vi lascio al video dell'esecuzione del maglioncino. Per fare questa maglia ho usato la tecnica della T, cioè andremo a costruire due pannelli in questo modo. Prima faremo la striscia della manica e dopodiché gli attaccheremo in mezzo il corpo della maglia. Per quel che riguarda le misure avremo bisogno di prendere la misura dell'apertura delle braccia, cioè da polso a polso, prendere la misura totale, dopodiché togliere dei centimetri perché andremo a mettere i polsini. Io credo che farò un polsino di circa 5 centimetri, quindi siccome i polsini sono 2, toglierò più o meno 10 centimetri. Dopodiché avremo bisogno di prendere la misura dello scalfo manica, che non è nient'altro che la circonferenza del giro manica diviso 2. Dopo avremo bisogno della semicirconferenza o del seno o dei fianchi e prenderemo in considerazione la circonferenza maggiore. E ovviamente poi dovremo decidere anche la lunghezza della maglia, ma quello poi lo vedremo durante il video. Iniziamo il lavoro con la striscia che sarà la metà della nostra manica, ovviamente una striscia che sarà da polso a polso, quindi monteremo tante catenelle quanto misura lo scalfo manica, tenendo però in considerazione che il punto che andremo ad utilizzare per le maniche e per lo sprone è costruito da un multiplo di 6 più 2. Quindi dovremo mettere tante volte 6 fino a raggiungere la misura che ci interessa e aggiungere 2. Nel mio caso io ho montato 30 catenelle più 2 per una misura di 20 centimetri. A queste 32 catenelle vado ad aggiungere una catenella per girare e le ripasso tutte a punto basso, quindi farò un punto basso per ogni catenella che ho a disposizione. Una volta ripassate tutte le nostre catenelle a punto basso, iniziamo col punto vero e proprio, quindi salgo con 6 catenelle, poi 5 volte filo sull'uncinetto, conto il primo, ovviamente già è stato fatto dalle catenelle, il primo punto. Vado in quello dopo, quindi conto 1, 2, 3, entro nel quarto punto che ho a disposizione con un quintuplo punto alto, quindi entro, pesco il filo, lo porto fuori, ripesco il filo e scarico gli anellini a 2 ed ho ottenuto un quintuplo punto alto. Ancora 5 volte filo sull'uncinetto, 3, 4, 5. Vado nel punto successivo, estraggo il filo e vado a chiudere gli anellini a 2. 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto che ho dopo e ripeto la stessa operazione. Fatti i 3 punti, dovrò andare a lavorare quelli che ho lasciato, quindi di nuovo
5 volte filo sull'uncinetto, passo dietro e vado a lavorare i punti che non ho lavorato, quindi parto dall'inizio e faccio il mio quintuplo punto alto. Di nuovo 5 volte sul filo sull'uncinetto, apro un pochino qua perché sennò non si vedrebbe, passo dietro ed entro nel secondo punto che ho lasciato e lavoro il quintuplo punto alto. Di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, passo dietro e lavoro l'ultimo punto rimasto, così ho completato l'incrocio. E riparto 5 volte filo sull'uncinetto, salto 1 2 3 punti di base, entro nel quarto e faccio il mio punto quintuplo. E di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto successivo e faccio il mio punto. Io qui lo sto spiegando velocemente, questo punto lo vedrete meglio nella sciarpa glicine e nel poncio luna, dove lo spiego un po' più lentamente. Di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto successivo e vado a lavorare la quintupla maglia alta. E ancora 5 volte filo sull'uncinetto. Una volta che ho fatto i 3 punti devo tornare indietro, quindi vado a lavorare il primo punto libero che ho, passando dietro i punti e entrando nel punto che ho subito a disposizione. Di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, passo dietro e entro nel punto successivo. Ancora 5 volte filo sull'uncinetto e vado a lavorare l'ultimo punto che è rimasto. Sempre passo dietro e vado a prendere il punto. Ed ecco completato l'intreccio numero 2. Ora vado avanti con un altro intreccio, quindi ancora 5 volte filo sull'uncinetto, salto 1 2 3 punti di base, entro nel quarto, salto 1 2 3 punti di base, entro nel quarto e faccio la mia maglia. E di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto successivo e vado a finire il mio punto. E ancora 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto dopo e a 2 a 2 vado a chiudere il quintuplo punto alto. Ancora metto 5 volte il filo sull'uncinetto, passo dietro i 3 punti che ho appena fatto, entro nel primo punto che ho a disposizione e vado a fare di nuovo
5 volte filo sull'uncinetto, vado a fare il punto successivo e ancora 5 volte filo sull'uncinetto, entro nell'ultimo punto che mi è rimasto con il quintuplo punto alto. E abbiamo concluso anche il terzo gruppo di punti. Riprendo il mio lavoro, ancora 5 volte filo sull'uncinetto, salto 1, 2, 3, entro nel quarto punto basso che ho di base e faccio il mio punto super altissimo, chiamiamolo così. Vado nel punto successivo e ripeto la stessa operazione. E ancora 5 volte filo sull'uncinetto, entro in quello dopo e faccio l'altro punto. Fatti i nostri primi 3 punti, devo tornare indietro, quindi 5 volte filo sull'uncinetto, entro, passo da dietro ai 3 punti che ho appena fatto, entro nel primo punto che ho libero e vado a chiudere la maglia, scaricando gli anellini, le asoline 2 a 2. Entro nel punto successivo e ripeto lo stesso lavoro. E di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, entro nell'ultimo punto che mi è rimasto e faccio l'ultimo punto. E vado avanti a lavorare anche l'ultimo intreccio. Lavorato l'ultimo intreccio, dovrò andare a fare l'ultimo punto. Nell'ultimo punto faremo una quadrupla maglia alta, quindi prenderemo 4 volte il filo, 1, ed entriamo nell'ultimo punto che ho a disposizione. Ora dovremmo ripassare tutti i punti che abbiamo a disposizione con il punto basso, quindi giro il mio lavoro, entro nel primo punto che ho a disposizione, faccio un punto basso, entro in quello successivo, faccio un altro punto basso, entro in quello dopo, faccio un altro punto basso e via via finché ho finito, cercando di fare attenzione di non saltare nemmeno un punto.
perché trovandoci in mezzo all'intreccio è facile confondersi e saltare. Qui ho lavorato l'ultimo punto e andrò a chiudere dove ci sono le catenelle, quindi devo stare attenta. Qui c'è il punto alto quintuplo e qui c'è la catenella e vado a lavorare l'ultima catenella con il punto basso. Praticamente il punto è tutto qua. Arrivati a questo punto riparto con il lavoro di prima, quindi salgo con 6 catenelle, 5 volte filo sull'uncinetto, ed entro nel quarto punto che ho a disposizione, tenendo in considerazione che questo punto qua l'abbiamo già lavorato con le catenelle, quindi entro, conto 1, 2, 3, entro nel quarto, che è praticamente quello incrociato rispetto a quello che andremo a fare noi adesso. Cinque volte filo sull'uncinetto, vado a lavorare il punto successivo e di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, vado a lavorare quello dopo. Dopodiché andrò a lavorare i 3 che ho lasciato indietro, quindi 5 volte filo sull'uncinetto, torno indietro, entro nel punto che ho libero, sempre passando dietro ai 3 punti che ho appena fatto, e lavoro il primo punto. Ancora 5 volte filo sull'uncinetto, passo indietro e lavoro il secondo e di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, vado a lavorare quello che mi resta, l'ultimo. E riparto 5 volte filo sull'uncinetto, conto 1, 2, 3, entro nel quarto e facciamo il primo e di nuovo 5 volte filo sull'uncinetto, entro nel secondo e vado a fare il terzo punto, l'ultimo, prima di tornare indietro a lavorare i 3 che abbiamo lasciato. Quindi riprendo i 5 volte il filo sull'uncinetto, torno indietro, vado a lavorare il primo punto che ho a disposizione e ancora 5 volte filo sull'uncinetto, vado a lavorare quello successivo e lavoro l'ultimo. Praticamente è sempre così. Una volta finita la nostra riga di punti incrociati, andremo a fare una riga successiva di punti bassi e poi ripartiamo da capo a fare la riga dei punti incrociati finché arriviamo alla misura di cui abbiamo bisogno. Io arriverò a 130 cm circa. Una volta fatta la striscia dovremo ripassarla a punto basso perché verrà più facile unire le parti, quindi faccio il nodino iniziale, entro nel primo punto che ho a disposizione, che è un punto basso, quindi avremo parallelamente la riga di punti bassi con un punto basso. Dopodiché abbiamo il quadruplo punto alto. Quadruplo punto alto vuol dire che abbiamo 5 gettati.
e dovremo lavorarci 5 punti bassi. Possiamo scegliere se lavorarli direttamente nell'archetto o nei punti. Io scelgo di lavorarli nei punti perché così si vedono meno. Quindi entro nel primo gettato, con un punto basso, entro nel secondo gettato con un altro punto basso, sono 2, nel terzo gettato un altro punto basso, nel quarto gettato un altro punto basso e nel quinto gettato col punto basso. Dopodiché qui avremo il punto basso della riga parallela, entriamo e lavoriamo un punto basso. E di nuovo qui vado a cercare il gettato, lavoro un punto, 2, 3, 4, 5, qui c'è il punto basso, lavoro il punto basso, entro qui proprio, vedete dove si forma questa solina, entro qui e so che ne devo fare 5 per ogni archetto, però se volete entrare direttamente nell'archetto non succede niente, io faccio così perché comunque sono meno evidenti i punti bassi, l'entrata del punto, mentre se entriamo nell'archetto il risultato è questo. Questo è la lavorazione dei punti bassi lavorati dentro il punto, questi dentro l'archetto. È una questione di gusto, io lo preferisco così, però anche lavorati in questa maniera nella riuscita del lavoro non cambia niente. Una volta ripassata la nostra striscia con il punto basso, dobbiamo andare a ricavare la sezione che ci consentirà di fare il corpo della nostra maglia. Quindi considerando che è una lavorazione a T, abbiamo la striscia della manica e dobbiamo andare a inserire il corpo. Quindi cosa ho fatto? Ho preso la circonferenza, la misura della circonferenza l'ho divisa per 2, nel mio caso la metà circonferenza è 50. Poi ho preso la striscia della manica, l'ho divisa a metà e ho calcolato 25 cm da una parte e 25 cm dall'altra, e così ho la mia mezza maglia. Ho contato i punti in modo che siano perfettamente uguali perché va bene la misura, però alla fine, per essere precisi, lo stesso numero di punti che abbiamo qui lo dovremmo avere di qui e di conseguenza anche le maniche devono essere identiche. Quindi faccio il nodino iniziale ed entro nel primo punto che ho marcato, tolgo il marcapunti, a questo punto non mi serve più, faccio un punto basso, salgo con 2 catenelle che sarà il nostro primo punto alto e vado a lavorare un punto alto su ogni punto che ho a disposizione. Nel frattempo lavoro anche la codina, così almeno non la devo nascondere dopo. Lavoro punto su punto.
Praticamente lavoro punto su punto fino al marcapunti che marca la misura dell'altra manica. Dopodiché andremo a lavorare a righe di andata e ritorno fino alla lunghezza di cui abbiamo bisogno. Ed ecco che ho finito tutti e due i miei pannelli. Ho messo i miei pannelli diritto con diritto, cioè i due diritti sono all'interno, si toccano tra di loro. Per diritto intendo il diritto dei punti intrecciati. Questo è il diritto e questo è il rovescio. E dall'altra parte questo è il diritto e questo è il rovescio. Ho fermato tutto il lavoro con dei marcapunti e degli spilli, così almeno sono sicura che non si muove. E ora andrò a cucire. Prima di tutto farò la sezione delle maniche e delle spalle. Prima una e poi l'altra, dopodiché cuciremo il sottomanica e il fianco. Ora andiamo a prendere un ago della lana o un uncinetto, come siete più comode. Io questa volta userò l'ago. Prenderemo la costina interna, no, la costina esterna del punto del primo pannello e la costina esterna del secondo pannello. Andiamo a fare un nodo in modo che non scappi tutto. E andiamo avanti così, prendendo la costina esterna da una parte e la costina esterna dall'altra. Costina esterna da una parte e costina esterna dall'altra. E vado avanti finché ho finito tutte e due le maniche. Ho finito di unire le spalle e le maniche e ho fatto anche la stessa cosa col fianco e il sottomanica. Quindi adesso che il nostro maglione è completamente assemblato dovremo fare il polso. Uno l'ho già fatto e viene così. Adesso andiamo a fare l'altro. Per il polso entriamo in un punto qualunque, un punto basso. Faccio un punto basso, 2 catenelle che saranno il nostro primo punto alto. Poi andrò a fare tutte diminuzioni, quindi entro nel punto successivo, faccio mezzo punto alto, filo sull'uncinetto, entro in quello dopo, faccio un altro mezzo punto alto e poi vado a chiudere tutti e tre gli anellini. Quindi filo sull'uncinetto, entro, e di nuovo filo sull'uncinetto, entro nel punto dopo, faccio mezzo punto alto, riprendo il filo, entro in quello successivo, faccio un altro mezzo punto e poi vado a chiudere tutte e tre. Quindi lavoreremo un altro mezzo punto alto qui nella prima riga, nel primo punto basso della prima riga di punti bassi e chiudo. E qui ho ancora una riga di punti bassi, quindi entro nel primo punto basso della prima riga punti bassi, lavoro mezzo punto ed entro nel punto successivo lavoro un altro mezzo punto e chiudo tutto insieme e vado a lavorare tutto il giro manica in questa maniera, praticamente tutte diminuzioni. Dovremo però avere l'accortezza di ottenere un numero di punti pari, perché dopo andremo a lavorare una serie di giri di punti a rilievo davanti e rilievo dietro, saranno alternati e avremo bisogno di un numero pari. Nel mio caso
farò 34 punti. Fatto il mio giro di diminuzioni, vado a chiudere con un punto bassissimo. Ora dovremo fare i punti a rilievo, quindi cosa faccio? Entro direttamente nel primo punto, cioè quello formato da un punto basso, 2 catenelle, quello dell'inizio del giro precedente, entro da qua, giro intorno, esco, faccio un punto basso e una catenella. Questo sarà il nostro primo punto alto a rilievo davanti. Dopodiché filo sull'uncinetto, entro da dietro, giro intorno al punto, considerando che il punto è una diminuzione, quindi saranno 2 punti alti chiusi insieme. Abbiamo sì un punto sopra, però di fatto sotto ne abbiamo 2, quindi dobbiamo stare attenti a prenderle tutte e 2. Quindi giro intorno ed entro nello spazio successivo, prendo il filo e faccio il punto alto. Di nuovo filo sull'uncinetto, stavolta dovremo prenderlo a rilievo davanti. Entro nello spazio che ho subito sotto, giro intorno alle 2 barrette che formano il nostro punto diminuito e faccio il punto alto a rilievo davanti. E di nuovo filo sull'uncinetto, entro nello spazio da dietro, giro intorno alle 2 barrette, faccio il punto alto e di nuovo filo sull'uncinetto, entro nello spazio, vado a prendere le 2 barrette e faccio il punto alto a rilievo davanti. Di nuovo filo sull'uncinetto, entro da dietro, giro intorno e faccio il punto alto, filo sull'uncinetto, e vado avanti così per tutto il giro. Finito il nostro giro, andiamo a chiudere sul primo punto con un punto bassissimo e ricominciamo. Quindi entriamo nello stesso punto, però prendendolo dal davanti, cioè noi siamo così, entriamo qui e usciamo dall'altra parte, prendiamo il filo, tiriamo su bene i 2 anellini, se no tirerà troppo, chiudiamo un punto basso e aggiungiamo una catenella. Questo sarà il nostro primo punto a rilievo davanti. Quindi poi filo sull'uncinetto, andiamo a fare un punto a rilievo dietro, perché da adesso in poi andremo a lavorare i punti come si trovano. Praticamente qui abbiamo il punto a rilievo dietro, lavoreremo un punto a rilievo dietro, quindi entriamo nello spazio, prendiamo la barretta, usciamo dall'altra parte e facciamo il punto alto. Qui l'abbiamo a rilievo davanti e andiamo a prenderlo a rilievo davanti. Qui l'avevamo a rilievo dietro, l'ho fatto a rilievo dietro. Qui ce l'abbiamo a rilievo davanti, lo facciamo a rilievo davanti.
Andiamo a lavorare. Così i punti come si trovano. Io ho fatto un polso di circa 5 cm ed ho fatto un totale di 9 giri. Ci vediamo alla fine del polso. Ecco che ho terminato anche il polsino, ora andrò a fare il fondo. Per fare il fondo non dovremo fare altro che ripetere la stessa operazione, cioè prendo il mio maglione, vado a raccogliere tutti i punti a punto alto, nascondendo le codine, riprendo, vado a raccogliere tutti i punti a punto alto e se è il caso magari, se notate che il fianchetto è un po' largo, magari fate anche qualche diminuzione. Nel mio caso non ne farò perché per me va bene così. E dopodiché, quando avete raccolto tutti i punti, assicuratevi che il numero di punti che abbiamo a disposizione siano pari. Andremo a fare lo stesso lavoro, a lavorare i punti a rilievo in maniera alternata davanti e dietro, in modo da ottenere questo effetto. Ho raccolto tutti i punti, ho già iniziato a fare i punti a rilievo. Ho fatto un rilievo davanti, un rilievo dietro e vado avanti con un rilievo davanti, un rilievo dietro. E vado avanti così, lavorando un punto a rilievo davanti, un punto a rilievo dietro per il numero di giri che ci serve. Io resterò sui 5-6 centimetri e ci vediamo alla fine del lavoro. Ed ecco il lavoro finito. Per questo maglioncino, che è una taglia L morbida, ho usato circa 400 grammi di prodotto. Il risultato è un maglioncino molto elegante, raffinato, nello stesso tempo anche delicato. A me il risultato piace molto, spero che piaccia altrettanto a voi. E con oggi è tutto, vi ringrazio come al solito per l'attenzione e vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto e attivare la campanellina che vi darà le notifiche per tutti i video che pubblicherò. Vi ricordo che ho una pagina Facebook e anche un canale Telegram, se volete mi potete trovare anche lì. Se vi è piaciuto il video mettete un like, se avete dei dubbi commentate pure, io vi risponderò sicuramente e se vi va condividete, così mi aiuterete a far crescere questo canale. Ciao a tutti e al prossimo video.